Allora, continuando per finire, perché tanto io domani non sono molto speranzosa, no. Allora, ero rimasta nell'interpretare l'atteggiamento remissivo del padre che non intraprendeva iniziativa per la tutela del proprio ruolo genitoriale. Tutela di che cosa, mia figlia? Sì, spiegatemi, perché io giuro che eu non riesco a capire. Un padre che non ha preso iniziativa di occuparsi del bambino burocraticamente, un padre che non si è preso la responsabilità di occuparsi, i dettagli, ho ripetuto tante volte, perché secondo voi a me piace trattare con delle persone che mi guardano come un essere inferiore? Allora, se Simone nella sua vita si avessi preso la responsabilità di fare il padre, io ero quella che diceva: Simone, ho sempre spinto lui, fatti vedere tu, perché se Ottavio viene visto con il padre, lo trattano da italiano, se viene visto con me, li tratteranno da bambino straniero. Però se il padre non prende la iniziativa di cercare di soddisfare i bisogni del bambino da tutti i punti di vista, purtroppo io ho dovuto prendere la iniziativa. Però non pensate che io ho detto no, tu stai fermo, faccio io. No, io ho chiesto milioni di volte, però lui non era capace, non voleva, non lo so sinceramente, perché come ho detto è una personalità strana, perché con me sembrava un handicappato, poi di punto in bianco è diventato tutto chissà cosa, e io non lo so sinceramente, so solo che io ho sempre preso io che sempre dialogato con medico, con professori, io che sempre cercato di fare tutto per il beneficio di Ottavio, perché semplicemente lui non faceva. Per esempio, se era per Simoni, Ottavio non avrebbe mai avuto l'assegno universale. Lui, Ottavio, tutti questi anni ha avuto l'assegno universale perché io mi prendevo la briga di ogni anno raccogliere tutta la documentazione, portare al CAF, fare la richiesta. Ottavio ha carta d'identità, passaporto, ha tutta la sua documentazione perché io ho fatto, perché se era per Simone Ottavio non aveva ancora carta d'identità, ma appena forse avrebbe il codice fiscale, quindi allora, in data 5-6, siamo sempre lì alla mia spalla, il signore Pergolisi sporgeva querela contro la signora Dantas. Allora, dettagli, ipotizzando le violazioni dell'articolo 572 e 574, maltrattamento in famiglia e sottrazione di minori. Allora, partendo presupposto che io ho cambiato residenza da aprile, maggio, giugno, cioè 2 mesi dopo, la questura sapeva esattamente dove io ero, la residenza nell'anagrafe nazionale, per questo dico, è tutta una cosa locale, anche questa cosa qua, io sono sicura che è stato, questo qua è una messa in scena, perché quelli della scheda di candidati a sindaco, lui è un avvocato, lui lavora nel Tribunale di Trento, nella sessione del giudice di pace, il suo papà era una persona super iper importante. Questo qua è tutta una messa in scena, anche perché se le forze dell'ordine facesse il lavoro come doveva, lui non mi poteva accusare di sottrazione di minore dopo 2 mesi che il comune mi aveva già dato la residenza a me e a mio bambino, era già stato riconosciuto dall'anagrafe nazionale, quindi meno male che comunque leggendo qua c'è scritto ipotizzando, meno male, la parola ipotizzando apre una finestra per, così dice lui. Me lo auguro, assim, io sinceramente, anche se diffido, ma un minimo di fiducia nell'istituzione sto cercando di avere. Comunque sia, allora, maltrattamento in famiglia e sottrazione di minore, allora, se tu pensi che io maltratto il tuo figlio, mi spieghi come ha lasciato il tuo figlio da solo con una che
che tu ritieni così da ottobre. Mi spieghi come tu non ti occupi di alzare il telefono e dire fammi parlare con Ottavio, come sta Ottavio? Ha bisogno di qualcosa? Ce l'hai ancora soldi per comprare da mangiare per lui? Questo fa un padre che merita, un padre che tutela il proprio ruolo genitoriale. È questo che fa un padre. Dov'era? Riferendo episodi di maltrattamento psicologici, di alienazione parentale e di impedimento nel contatto con il figlio di cui non conoscevo il domicilio. Ripeto, è vero che non conoscevo il domicilio, impedimento è una completa bugia, perché, ripeto, io portavo il bambino davanti alla stanza che lui abitava, ho portato anche molte volte davanti alla provincia, insomma, però io ero effettivamente sintetica. Guardi, a tal ora, a che ora finisci di lavorare, a tal ora ti lascio lui. Era lui che non aveva la minima responsabilità con Ottavio, nel senso che c'è stato un giorno che addirittura io ho lasciato Ottavio per dormire con lui, perché io dovevo andare fuori dall'Italia, e alle 8 non ero ancora arrivata, e lui semplicemente ha detto guardi, io Ottavio ha portato Ottavio al suo lavoro, però ha lasciato Ottavio lì, io sono arrivata qualche minuto dopo, ma nel senso che lui poteva comunque, se io non fosse arrivata, cosa succedeva? Quindi alla fine lui si mette in prima persona, tipo lui ha un lavoro, io devo adattarmi ai suoi orari, è questo che ho cercato anche di spiegare. Qua c'è qualcosa che non quadra, perché vogliamo essere chiari, per me è già difficile trovare lavoro perché sono straniera, perché sono vecchia, perché sono, ho questo aspetto da zingara, e se io, in mezzo a tutto questo, devo pure conciliare non solo l'orario di Ottavio con l'orario del lavoro di lui, non ci siamo, non ci siamo. Poi non è neanche giusto che, per esempio, io debba finire a fare la detta della pulizia perché devo adattarmi agli orari di lui. No, così non, voi che parlate tanto di parità, dov'è la parità? Perché che lui può fare un orario di lavoro normale e io devo adattarmi agli orari di lavoro suoi? Poi, per lo più, per io mantenere praticamente al 100% il bambino, non so neanche come, perché prima io avevo un lavoro che mi dava 2.500 euro al mese. Io guadagno 2.500 euro al mese facendo la detta della polizia? Non credo. E senza avere appunto l'aiuto, il suo contributo, insomma, ma voi, sì, io non riesco a capire i vostri ragionamenti. E aprite la bocca per parlare di parità, ma mi poupe. Comunque sia, ripeto, la cosa che veramente mi schifa è che tutto questo è stato fatto alle spalle, perché per esempio le feste vigiliane, se non mi sbaglio, era verso la fine di giugno. Quindi, quando lui ha dato i famosi 700 che voleva che io firmassi, perché lui dice che mi dava i soldi, ma lui voleva che io firmassi un foglio dove io mi compromettevo a restituire questi soldi a lui, perché secondo lui doveva pagare a delle persone che hanno fatto una colletta e avevano prestato a lui 1.400 euro. Quindi lui era più preoccupato di pagare a queste persone a costo di togliere dalla bocca del proprio figlio il dettaglio, andando in giro a dire che mi aveva dato soldi quando i soldi lui voleva indietro. Avete capito con che tipo di persone stiamo parlando? E non ne parliamo di discorso che per questi 700 euro hai strappato il foglio quando ho voluto scrivere
referente ai soldi che non ha versato da ottobre, anche se non avevamo accordi iscritti, perché appunto eu non ho mai chiesto accordi, nella mia testa non aveva mai bisogno di andare da nessun avvocato, delle persone civili, delle persone responsabili, delle persone moralmente compromesse. Guardi, sarebbe stato tutto molto tranquillo e nella pace. Perché? Perché semplicemente lui sapeva la mia condizione lavorativa, quindi bastava solo che non avessi fatto il stronzo, come dice voi, quando io dicevo, senta, ho questa proposta di lavoro, ho bisogno che tu stia con Ottavio dal tale e tale, perché è questo che ho fatto per praticamente tutto il periodo. E anche quando lui riceveva il suo stipendio, io ho anche detto una volta, guardi, non c'è neanche bisogno del soldi, sei nel supermercato, fai una spesa e porta la spesa. Allora, più di questo io non so, ripeto, non so cosa potevo fare, sinceramente. Quindi è veramente schifoso depararmi con questo tipo di querela e per lo più con questi verbali dissiti, perché appunto vuol dire che c'era qualcuno con loro. E la cosa peggiore ancora è che le forze dell'ordine abbiano accettato queste sue querele, queste sue cose. Assim, voglio anche precisare che io non sto ricevendo nessuna notifica. Io questo qua ho ricevuto solo perché ho ricevuto una chiamata telefonica e comunque sia, se guardiamo i tempi, perché è stato settimana scorsa, mi hanno chiamato già in tempi brevissimi, vedi, nel primo 8, mi hanno chiamato ad agosto e io solo fino al 25 per presentare una difesa o qualcos'altro per quanto riguarda questa della genitorialità. Perché per quella della querela di maltrattamento in famiglia, io non so neanche se io sono in tempo, perché è stato a giugno, eu ho saputo adesso ad agosto, 2 mesi dopo, quindi diciamo che di quello che so i tempi sono scaduti. Quindi, nel riassunto, finirò in galera per una bugia di quelle enormi. Vabbè. Per tali motivi esprimeva timori sull'adeguatezza dell'attuale soluzione abitativa della Diadi e per lo loro stato di benessere del figlio. Intanto mio figlio, il stato di benessere del figlio è quello di uno che il padre semplicemente pensa che lui vive di vento. È questo il stato di benessere del figlio. Verbale siti del padre. Nei colloqui sociali, il signore padre do mio figlio raccontava che a causa di tale rapporto aveva sperimentato una condizione psicologica complessa caratterizzata da depressione e gesto di autolesionismo. Allora, le sue condizioni, a causa di tale rapporto, io non ho mai obbligato lui a stare a casa, anzi, io ho chiesto a lui dal 2019, io chiedevo di lasciamoci, anche quando io sono andata durante il Covid con Ottavio in Brasile, perché ripeto, io sono stata in Brasile 6 mesi con il mio figlio, sinceramente la mia idea era rimanere lì. L'unico motivo per cui io cambiavo, però assim, rimanere lì, ma non da scappata in Brasile. Tanto è, dettaglio, quando eravamo 6 mesi in Brasile, Ottavio ha mantenuto contatto con lui perché io agevolavo, perché se Ottavio non chiedeva di lui, anche i miei familiari dicevano, ma lui non chiede del padre? Ottavio non chiedeva di lui, e lui comunque non è che chiamava spesso, não, era più io che ho cercato di mantenere, insomma, fare loro mantenere un rapporto anche a distanza. Quindi, ripeto, io non capisco come una persona può accusarmi di alienazione parentale.
puoi mettere in dubbio il mio modo di educare, che non sono mamma Nutella, che non condivido, no, perché io sono brasiliana, ok? Intanto il mio tono di voce è diverso. Io non sto crescendo un delinquente, io non sto crescendo un bambino che fra 2 anni mi sgrida. No, mio figlio, io sono pensi in sgridarmi, vai dal tuo padre. Ah, un'altra cosa, voi non mi conoscete talmente poco che io sono una che dico, allora, vuoi stare con me? Bene, però impostiamo una vita rispettosa, perché nella prima volta che alzerà la voce volendo fare il gallo, vai dal padre, perché sinceramente non voglio stare, assim, non sono questa tipologia di... Io non sono voi, io non so come eu posso spiegare, io non sono voi. Quindi chi mettete in discussione il fatto che non, Carla, ma tu non puoi dire questo al bambino, ok, posso ascoltare, posso ascoltare, non dico che sarò d'accordo, non dico che farò quello che volete voi, ma parlare di alienazione parentale a me, questo non riesco a capire, no. Ah, sì, e poi un'altra cosa, sì, lui era autolesionista, però lui vi ha detto perché si autolesionava, perché appunto quando io dicevo a lui che era meglio lasciarsi, perché comunque io non sono nata per vivere nella sofferenza, per esempio, mi ero iscritto, ho fatto corso, sono diventata pure vice segretaria, facevo parte del corpo direttivo di un'associazione che lavora con le persone fragili. Io sono entrata in questa associazione proprio per autoeducarmi, nel senso di riuscire imparare a stare vicina a queste persone ritenute fragili, perché è un'associazione che tratta con dei drogati, con delle persone anziane, insomma, le persone veramente fragili. Solo che appunto io non sopporto la sofferenza, non sopporto. E quindi vivere con una persona, un conto è vivere con una persona quando c'è felicità, quando eravamo felici, ok, ma è successo qualcosa, principalmente da parte sua, dove era palese che lui non era felice. Quindi che senso ha stare insieme se non si è felice? Quindi io per tutti questi anni io ho cercato di fare lui capire che era meglio lasciarsi, che lui poteva tranquillamente costruire una famiglia con un'altra persona. Se lui non avesse fatto queste cose che lui ha fatto adesso, per me, che lui avesse conosciuto un'altra persona, anzi, se avesse fatto un figlio con un'altra persona, l'importante è che fosse una persona brava. Io sarei la persona più felice del mondo. Perché? Perché intanto lui ritrovava la sua strada di vita, perché quello che come stavamo vivendo non era vita. Uno. Secondo, Ottavio avrebbe un fratellino, una sorellina, quello che è, e io continuavo a tenere comunque mio figlio, insomma, io non ho mai, nella mia testa, non ci sono problemi con una famiglia allargata. Il problema sorge se questa famiglia allargata è con una persona che si droga, insomma, una persona che dalla malavita, con la malavita io non voglio avere a che fare, perché io non ho mai avuto a che fare prima, adesso con 45 è che non voglio avere a che fare. Però se è una ragazza per bene, una ragazza di famiglia, insomma, anzi sarei la persona più felice del mondo, perché finalmente mio figlio poteva avere una, un punto di riferimento, anche trentina che fosse, poteva andare in montagna, poteva fare delle cose che anche se io porto mio figlio in montagna, io non potrò mai fare lui sperimentare le montagne come un trentino farebbe lui sperimentare le montagne, perché io non sono cresciuta nelle montagne, io non conosco le montagne. E niente, quindi ripeto, io non so veramente come esprimere in parole questi abominio che sto leggendo qua. Ci ho posto la documentazione acquisita evidenzia che
il bambino appare educato e ben curato. Sì, mio bambino è educato e ben curato perché essendo figlio di una coppia mista, avendo un nonno italiano occhi blu e un nonno mulatto sudamericano, io ho dovuto impostare la educazione del mio figlio al rispetto, cosa che non fate voi. Voi volete essere delle persone buone, fate finta perché alla fine dei neri a voi non frega niente. Per voi i neri sono esseri inferiori, è un dato di fatto, si capisce. Quindi un mio figlio, essendo nipote di un occhi blu e di un mulatto, io ho dovuto impostare l'educazione del mio figlio sul rispetto. Mio amorzinho, il colore della pelle non definisce la persona. Quello che definisce la persona è... Bravo, mio amore, è il suo comportamento. Vuol dire una persona che è gentile, che sa riconoscere che è in una condizione più favorevole dell'altra, quindi se non puoi aiutare non disturbi. Per esempio suo padre ha fatto esattamente il contrario. Comunque è questo, mio figlio è cresciuto in questa impostazione, anche se lui non ha mai visto suo nonno italiano occhi blu, ma io ho proporzionato loro di vedersi tramite video chiamata. Poi dopo abbiamo perso il contatto perché assim, il suo papà racconta delle bugie, poi dopo queste bugie arrivano comunque ai miei orecchi e mi dà fastidio, comunque sia è figlio suo, preferisco mettermi da parte. Però io, tanto è che comunque lui conosce, assim, conosce nel senso, lui è consapevole dell'esistenza di nonno Ottavio, è consapevole della sua condizione di salute, è consapevole di tutto questo. Quindi, no, mio figlio non appare educato, no, lui è educato, anche perché quando lui fa qualcosa di maleducato, io, come madre, non Nutella, io sono brasiliana, io sono mamma radice, capiati? Quindi, se o mio figlio va in bici, viene una donna con una pancia così, e lui continua a andare come se non ci fosse niente, io dico, stop, Ottavio, vedi una donna incinta, vedi una donna con un passaggino, fermati e aspetti che loro passi, perché la donna incinta è in una condizione che qualunque cosa gli può fare male. Uno, la donna col passaggino, il bambino ha ancora la sua pelle è molto sensibile, tutto di lui è molto sensibile. Se per caso tu dovete squilibrare e cadere verso di uno o l'altro, farà male a loro. Quindi tu sei in una situazione di vantaggio, tu ti fermi, aspetti che loro passi. Le stesse cose con le persone anziane. Ottavio, fermati e lascia passare, perché le persone anziane hanno un corpo già stanco, hanno altri tempi. Io educo il mio figlio, ok? Perché è il mio ruolo educare mio figlio. Quando lui fa i capricci, è un mio ruolo fare capire a lui che è un capriccio. Se lui si mette a piangere perché non c'è Nutella da mangiare, è un mio ruolo dire non piangere, perché non hai motivo per piangere, non hai Nutella, ma hai pane. Sai adesso quanti bambini volevano questo pane e non ne ha? Tu devi imparare di piangere, devi iniziare a ringraziare. Sei fortunato che hai i tuoi giocattoli, sei fortunato che hai la tua casa, sei fortunato... anche quando eravamo già così, ognuno a casa sua, anche lì io dico, Ottavio, guardi che tu hai un papà e tu hai una mamma. Io ho detto anche, spiegato anche a lui o quanto io non avrei voluto distruggere il rapporto tra padre e figlio, anche per il principio che ho appena detto, per un principio morale, per Ottavio, perché io ho coscienza di classe. Io so che in Trentino io valgo niente, io so che per i trentini io sono veramente una merda, sia dal colore della pelle, sia dalla provenienza del Sud America, sia perché per un trentino, se tu non hai un lavoro fisso, se tu non hai soldi, tu sei nessuno. Questa è la grande verità.
Quindi io sono consapevole che per i trentini io sono caca. E è logico che io non voglio che mio figlio sia trattato da caca. E quindi è logico che io ho spiegato al mio figlio, guarda che è un bene comunque mantenere i rapporti con il tuo padre, perché finché c'è il tuo padre non ti faranno niente, non ti faranno niente. Però un conto è mantenere il rapporto con il padre, altro conto è mantenere il rapporto con un padre che ha distrutto la vita di una persona che non solo non meritava, ma più che altro a base di bugia, perché questo qua non stiamo più parlando di padre. Se è questo un modello di padre che voi volete impostare al mio figlio, impostate voi, ma non con il mio aiuto. Io in questo caso mi lavo le mani. Volete dare a lui questa tipologia di padre? Date voi, non col mio consenso. Comunque, la madre rifiuta, assim, dettaglio, il bambino appare educato e ben curato, sebbene si siano registrati frequenti ritardi e assenza pari al 30% rispetto all'ultimo anno scolastico che hanno pregiudicato il percorso scolastico di Ottavio. Andate a quel paese con tutto il rispetto, perché intanto, come ho già spiegato, le mancanze è perché io non sono Dio, non sono onnisciente, onnipresente e onnipotente, non potevo essere in due luoghi contemporaneamente. Anche io ho un corpo, anche io ho i miei bisogni di andare in bagno, anche io ho il mio bisogno di mangiare, anche per stare in piedi, fare la routine che ho fatto, io avevo bisogno di forza. Quindi se io avevo bisogno di quelli 10 minuti in più per finire di fare la colazione, io mangiavo perché io avevo bisogno di mangiare per stare in piedi e poter portare mio figlio a scuola. Uno. Secondo, voi che parlate tanto di disagio psicologico, secondo voi, come è rimasta la testa di io stessa, c'erano delle giornate che io non ero stanca fisicamente, no, io ero stanca emozionalmente, psicologicamente, di sentire appunto tanta, a parte che i clienti c'erano molti carini, però c'erano anche quelli che ci voleva un respiro. Insomma, eu passavo la giornata a subire, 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 a volte eu ero stanca, proprio la stessa cosa a Ottavio. Ricordate che il suo papà ha lasciato Ottavio così, tutte le cose che ho vissuto io, non è che Ottavio era da nonna, da zia, no, Ottavio era con me, perché io avevo Ottavio, Ottavio aveva me. Quindi quando la strega della G ci ha buttato in scala giù, secondo te come un bambino ha processato questo nella testa? Quindi anche il bisogno di mancare a scuola qualche giorno era necessario. Se voi volete sapere, ci sono stati dei giorni che lui ha mancato perché semplicemente ho preso mio figlio e siamo andate a Merano. Siamo andate a mettere i piedi in quel ruscello, a passeggiare nel giardino, a respirare, a pensare che era tutto bene. Si chiama benessere psicologico, pulizia mentale, perché ricordo, mentre voi siete lì, eravate lì a parlare male di me, io facevo parte del direttivo dell'AVUS, che è un'associazione che ci tiene tanto alla salute mentale delle persone. Io i corsi permanenti con la nicchia della salute trentina, l'ho fatto, io c'ero, ok? Quindi io non potevo fare parte del direttivo di un'associazione che ci tiene tanto al benessere psicofisico delle persone fragili e negligenziare questo benessere psicofisico al mio proprio figlio. Per cui, care maestre, fate il vostro lavoro. Il vostro lavoro è quello di insegnare mio figlio a contare, a scrivere, a interpretare, a conoscere la storia, a suonare, a parlare tedesco, a parlare inglese. Per il resto ci penso io che sono la sua madre finché non mi sia tolto per le vostre bugie e per la bugia del suo padre, ok? Poi un'altra cosa, hanno pregiudicato il percorso scolastico di Ottavio, non ha pregiudicato un bel niente, perché Ottavio è passato nella prima elementare come distinto perché c'ero io, seconda elementare come distinto perché c'ero io,
terza elementare, buono, perché, ripeto, ha preso quelle 2 insufficienze, una in matematica e una in inglese, nelle ultime settimane proprio del trasloco e di tutte queste cattiverie umane, solo perché non hai studiato, tant'è che 2 settimane dopo hai studiato e ha recuperato la insufficienza di matematica e di inglese e è riuscito nel complessivo a uscire come buono. Sa cosa vuol dire? Vuol dire che voi siete delle bastarde bugiarde. È questo che vuol dire. E un'altra cosa, ripeto, c'ero io nel distinto, nell'insufficienza, nel recupero e nel buono c'ero io, non ero il suo padre, no. Italiano, lui ha studiato con me, lui ha imparato con me, non è con il suo padre italiano, no. Inglese, la stessa cosa. Pensa che il suo padre si è occupato di insegnare inglese a lui? Mai. Tedesco, lui sa grazie a me, perché io studiavo a Merano, nell'istituto alfabeta, eu stavo prendendo il mio certificato di patentino, se non fosse arrivata giustamente una Santa Chiara idiota, terrona, per disturbare l'armonia che io avevo creato. Quindi, sinceramente, io sono sopraffatta di voi, dei vostri pregiudizi, dei vostri ragionamenti limitati, 2 neuroni, perché è questo che voi siete, 2 neuroni. Voi non conoscete il mio paese, voi andate lì a esplorare i poveretti dei bambini poveri, i preti ad avere rapporti sessuali pedofili con i poveri dei bambini delle favelas. Le innumerevoli associazioni a approfittarsi di tutta quella gente bisognosa che c'è. Però ricordate, il Brasile non è uno, il Brasile è enorme, è un continente con tante realtà diverse. Quindi, a me, voi non conoscete il mio paese, io conosco il vostro. È questa la verità. Ok? Voi andate lì a fare i buoni, io sono stata qua a vivere come voi, a differenza che sono sempre stata distrattata da voi, eccetto alcune persone. Quindi scusatemi, ma io non posso entrare nella vostra onda, no? Perché siete limitati e volete limitare gli altri. Soffrite veramente di un retaggio fascista incredibili, ma proprio incredibili. E, insomma, vi chiedo solo una cosa: qualora eu riesca a lasciare meu filho, perché ao contrário di quello che dite voi, próximo parágrafo, la madre ha rifiutato ogni supporto specialistico per il figlio a fronte di segnalata difficoltà di apprendimento del minore. Ho già ribadito che questa difficoltà esiste nella vostra testa. Nonostante i pareri favorevoli della scuola pediatra. Intanto il pediatra, la Valcanove, eu chiesto a lei, allora con il pediatra cosa ha detto? Lei ha detto, Carla, lui ha detto che no, che Ottavio era un bambino a posto e che non poteva parlare comunque troppo di lui perché lo avevo conosciuto da poco. Però se voi volete sapere, Ottavio era con me quando sono andata dall'avvocato e sa cosa ha detto l'avvocato? Signora, non si preoccupi che il giudice non è stupido, poi si vede che quel bambino è sveglio. Ha detto lui, ha detto quelli del tribunale minorile, perché siete voi che volete fare passare lui per scemo. Però appunto le persone che di lui non hanno interesse di guadagno riescono a riconoscere che pure quella che mi ha affittato l'appartamento mi ha detto, Carla, per l'amor di Dio, non lasciate che loro facciano Ottavio passare per scemo. E ho conosciuto il bambino e ho visto quanto il bambino è sveglio. Quindi la mafiolina, come ho già detto, è tra il comune di Lavis, alcune maestre della scuola, assim, e sicuramente c'è di mezzo anche la sanità, perché c'è sempre di mezzo la sanità, sono loro che guadagnano. Quindi sì, e poi non ho rifiutato, perché ricordate che sono stata io a portare mio figlio dal primario, non è di medicizino di base, no, dal
primario eu portato in Italia, in Brasile, dappertutto ho portato, ok? E poi, comunque sia, io nell'incontro che abbiamo avuto, perché se voi avete dimenticato, io no, abbiamo avuto un incontro, la vicepresidente, la Valcanove, il padre del mio figlio, la Savoldi, Marchelli e l'altra che io non mi ricordo, comunque sia lei. La legge è chiara, gli aiuti per gli studenti che per caso hanno veramente qualche problema di apprendimento è obbligatorio dalle medie. Io ho lasciato chiaro. Se lui arriva alle medie che ha ancora difficoltà in imparare la tabellina o qualcosa del genere, ne riparliamo. Dettaglio, le tabelline ha imparato, viu? Che voi volevate credere che lui era incapace di imparare le tabelline, non avevi studiato ancora. Voi dovete capire che se una persona non studia, è logico che non può sapere. E quindi, no, io non ho rifiutato, io ho detto solo di aspettare, perché ricordo, io prima porto mio figlio in Svizzera a fare tutte le valutazioni. Quando ritornerò con il referto della Svizzera, aí sim muoviamo qualcosa. E poi non è neanche vero, perché io avevo capito che lui aveva qualche problema di vista. Io ho pagato due, io ho pagato, non è stato suo padre, no, ho pagato dalle mie tasche privato un consulto oculistico e che appunto è uscito fuori che lui ha astigmatismo e anche con è un po' daltonico, non completamente, ma un po', assim, l'ispettro dei colori, lui, principalmente il verde e il rosso, lui fa un po' fatica. E io che cosa ho fatto? Maestre bugiarde, ho portato subito il referto e vi ho fatto anche presente, ho detto, senta, se potete evitare di scrivere con o gesso rosso nella lavagna verde, vi ringrazio, perché Ottavio fa fatica di vedere il rosso nel fondo verde o viceversa. Quindi, voi volete dire che io disprezo il supporto specialistico? No, eu não desprezo não, solo che io so dove cercare il supporto specialistico e não é quelli offerto grátis, perché quelli offerto grátis, l'unica cosa che vuoi è prendere tutti i figli degli extracomunitari per guadagnarci sopra. Andate a guadagnare nei figli vostri, non nel mio. Avete capito? Sono stata chiara? Allora, motivando tale scelta con generale sospetto verso le autorità pubbliche. Ho già detto, ribadito, ridetto trilioni di volte il perché. Ok? Il padre ha manifestato fragilità psicologica, questo sono stata io la prima a dire, perché anche la Valcanove ho detto, senta, faccio una cosa, sinceramente io mi sono stancata di cercare di capire o padre do mio figlio, però magari con un supporto psicologico lui entra nella retta via. Queste sono state le mie parole dall'inizio, che lui ha una fragilità psicologica senza dubbio, perché se non ero io, Ottavio oggi non era un bambino con 8 anni sano in quarta elementare. Sono stata effettivamente io a portare nella spalla tutto il peso di tutto, di tutte le crisi finanziarie, di Covid, sono stata io, il suo papà nella prima crisi di qualunque cosa, appunto un stipendio viene pignorato, invece di cercare soluzioni. Quindi che lui ha una fragilità psicologica è un dato di fatto. E poi anche io ho fatto quando Ottavio era nato nel 2019, insomma in quegli anni lì a Lucipe sono stata io e ho messo il suo nome per il principio dei protocolli, perché se io mettevo il mio nome il protocollo era con la idea che avete degli extracomunitari.
e se io mettevo lui, tutto il protocollo seguiva una impostazione per italiani. Però io ho sempre cercato di aiutare questi esseri fragili, allegata anche ai denunciati episodi di denigrazione da parte della madre, perché pazienza a limiti, sai? Pazienza a limiti. E poi perché appunto un conto è una persona fragile veramente, altro conto è una persona che si finge di fragile, perché è questo che io ho capito a lungo termine. Io sono arrivata al punto che io non sapevo più chi era lui, perché a volta si mostrava estremamente fragile, però bastava che arrivasse qualcuno che rispondesse un telefono e diventava la persona più seria. Per esempio, quelli là che li ha chiamato per fare come si chiama? L'assessore comunale, quello che doveva fare il sindaco. Lui ha una idea che lui è una persona molto centrata, perché infatti quando è con lui fa anche dei discorsi centrati, però nella pratica, nella vita reale è un uomo fragile, è fragile. E assim, io ripeto, io non sono Dio. A un certo punto, con la sua dualità, io perdevo la pazienza, nello stesso modo che voi perdete la pazienza, anche io perdevo la pazienza. E dicevo, ma sei peggio di una femmina. Sì, l'ho detto questo, dico apertamente, sei peggio di una femmina. Perché dovete capire questo, a un certo punto sembrava effettivamente, io sono diventato un maschio, ma non perché io volessi, perché o io diventavo un maschio o sinceramente io non so che cosa, mancava un maschio in quella casa, visto che un maschio non sapeva essere maschio, sono diventata maschio io, anche per il mio figlio avere un minimo di punto di riferimento. Maschio. Allora, il nucleo è la denigrazione da parte della madre. Il nucleo è permeato da un elevato tasso di conflittualità parentale. Questo io sono d'accordo. All'esito di simili segnalazioni si rileva dunque come nonostante l'indubbio legame che lega Ottavio a ciascun genitore, non è vero, Ottavio è molto legato a me. Lui all'inizio infatti lui diceva mi piace tutte e due, come ho detto, non ho mai, ma proprio mai cercato di cancellare questo legame di loro due. Ottavio ha cancellato questo legame con Simone dopo il giorno che oramai lui già mi aveva denunciato, io non sapevo, quindi ripeto, più o meno lì, nel periodo che c'erano le feste virgiliane, nel sabato della festa virgiliana, una settimana prima, quando lui, a fronte dei 700 euro che io avevo chiesto, lui ha fatto sanguinare le mie dita, ha strappato il foglio perché io non ho voluto fermare nei termini che voleva lui, che era quelli di io dovevo restituire questi 700 euro, e perché Ottavio nelle settimane successive, oltre a questo, io dicendo Simone Ottavio, perché lui ha dato i soldi, poi dopo ha voluto togliere i soldi, e io ho tenuto con tutta la mia forza così indietro, perché io sapevo che era 3 giorni che io e Ottavio mangiavamo quasi niente, Ottavio era affamatissimo, e assim, io avevo bisogno di quelli soldi per fare mangiare Ottavio. E Ottavio ha visto nel corso della settimana, il sabato successivo lui voleva portare Ottavio teoricamente in una cosa dei dinosauri. Ottavio ha detto vado, si va anche la mia mamma, lui ha detto no, si vieni anche tu, então non voglio perché io voglio stare da solo con Ottavio, e non sono stata io a dire di no. Io non posso obbligare mio figlio a stare con il padre, e è stato lui a scegliere di non vedere Ottavio quel giorno. E nei giorni successivi, quando Ottavio ha visto delle persone completamente strane, che regalava letteralmente 30 euro per comprare da mangiare a Ottavio, letteralmente. Quindi non sono stata io a rompere questo legame, lui con le sue azioni ha rotto questo legame. E ripeto, in nessun momento lui si è preoccupato in chiamare per chiedere Ottavio come stai, di cercare di partecipare della routine di Ottavio. Lui voleva fare il mio padrone,
Lui, quando chiamava, era per fare il mio padrone. Mio figlio, io e te, a única coisa que abbiamo in comune è Ottavio, ma io assim, io non devo fare i tuoi comodi, dobbiamo metterci d'accordo, è diverso, però io fare i tuoi comodi, no, no. E quindi a l'esito nasal si rileva dunque come, nonostante l'indubbio legame che lega Ottavio a ciascun genitore e speculatamente ciascun genitore a Ottavio, questo specularmente ciascun genitore a Ottavio deve ancora capire cosa ha voluto dire, la conflittualità in essere tra i signori stia cagionando un grave disagio ao minore. Ottavio, vieni qua, mio amorzinho. Sì. Siediti qua. Che c'è? Siediti. Ok. Tu come stai vivendo questa cosa di mamma e papà? La sto vivendo come un trauma perché il mio papà rende la vita sempre più difficile alla mia mamma. Però se papà iniziasse a comportarsi bene, resterei comunque con la mia mamma. Però se restare con mamma, ok, però se lui iniziasse a nuovamente ad essere amico di mamma e non, insomma, tornasse alla retta via, lasciasse stare queste sue comparse che gli danno consigli cattivi, si tornasse come eravamo prima, te lo ricordi come eravamo prima? Beh, a quel punto tornerà a dire a tutte e due. Quindi non è un grave, assim, causando un grave disagio al minore. Il grave disagio è nel senso pratico che, ripeto, per esempio, adesso c'è la scuola, rischia di non poter andare nella scuola dove comunque lui ha creato un legame perché studia lì da quando era piccolino, ha i suoi compagni di classe, il disagio di aver passato una vacanza, di non aver visto il mare, per esempio, di stare un po' stretto, non poter esattamente mangiare tutto quello che voleva, dover fare un po' di risparmio, disagi in questi sensi. Il disagio è probabilmente lo stesso che provo io. Ma come? Un conto è litigare, un conto è arrabbiarsi, altro conto è distruggere la vita di una persona come ha fatto lui con questa querela e con tutte queste bugie. Quindi il disagio che noi stiamo provando, e questo sono sicura che è questo disagio, voi non potete pensare che Ottavio guardi il suo padre bene dopo tutte queste cose che sono successe, che lui c'era, non sono io che sono andata lì a raccontare. Guarda Ottavio, tuo padre ha fatto questo, no, lui ha fatto davanti a Ottavio, è questo che io sto cercando di spiegarvi. Voi dite, no, non parli davanti al bambino, ma se lui c'era, quando è successo, sono cose che lui c'era, lui ha visto. Io non so i vostri figli di 8 anni, ma il mio figlio di 8 anni, al contrario di quello che dicono le maestre, lui capisce e capisce molto bene tutto. Ricordate che il mio figlio di 8 anni sa da dove nascono i bambini, o dalla patatina o dalla pancia, ma lui non vive questo con questa immagine grottesca che né maliziosa, no, lui vive come un evento normale della vita. Perché? Perché o mio figlio guarda Kodami, mio figlio ha sempre guardato le cose della natura, e quindi mio figlio è una persona che capisce e allo stesso tempo è appunto un bambino molto buono, molto comprensivo come la mamma. A volte ci mettiamo a pensare, ma perché papà agisce così? Ma perché no? Perché sinceramente a me dispiace, la nostra storia è stata bellissima, perché è nata veramente, abbiamo superato delle questioni, diciamo, delle questioni morali. È stata bella la nostra storia, è stata bella, è nata da un'amicizia che abbiamo fatto a Ottavio, ho detto e ripeto, abbiamo fatto a Ottavio con tutto amore, con tutte le buone emozioni, però è successo qualcosa nel mentre e probabilmente il suo senso di attaccamento ha fatto le cose degenerare, il suo senso di attaccamento e il mio modo di essere. Io vivo per essere felice, no, io non trovo senso in soffrire.
Não trovo, non c'è perché la nostra vita è breve. La mia mamma è morta qualche settimana fa. Assim, la morte, secondo me, serve per ricordare questo a tutti quanti, quanto la vita è breve e quanto tempo perdiamo a litigare. Vedi, quanto tempo perderemo per questa cosa? Quando sarebbe bastato solo veramente, assim, bastava solo che lui fosse stato felice che io stavo finalmente ritrovando la mia vita professionale, anche perché voi non sapete, ma quando io ho comprato la mia Grand Cherokee era per andare in Puglia, per fare tatino, finalmente vedere barra conoscere i suoi cugini, perché la più grande lui ha visto quando anche lui era molto piccolo, quindi non è che lui si ricorda. E la Grand Cherokee serviva per il mio lavoro, ma serviva anche per fare dei viaggi confortevoli. Quindi, ripeto, mentre io ero lì a fare dei pensieri proprio carinissimi di viaggiare, di famiglia, come amici, come genitore, come maschio. Io non volevo più Simone da molti anni, da quando Ottavio è nato, purtroppo come uomo, eu avevo capito che lui non era fatto per me come maschio, non era fatto per me. Però come amico, come eravamo prima, tanto c'era il figlio, come o padre do meu filho poteva essere. Quindi tutto questo che è successo per la cattiveria umana, per consigli di persone maligna, che davanti a una famiglia, la sua mamma, nonnana, diceva sempre, Carla, sa qual è il problema? È perché voi siete tutte e due belli, voi siete una bella famiglia, questo causa molta invidia. Questo qua è il risultato della invidia umana, Però farà i conti Dio, perché se voi pensate che io, Carla, divento voi maligna, brutta dentro, perché eu posso anche essere brutta fuori, però dentro di me io sarò sempre quella che io sono sempre stata. E la mia missione nel mondo non è quella di andare in giro a fare male alle persone, non è quella di andare in giro a distruggere le famiglie. Io non sono mai stata una distruttiva, come si chiama? Non sono mai stata mangiatrice di uomini. Impostore, appunto, mio amore, io non sono mai stata una impostora, non sono mai stata una mangiatrice di uomini e non sono mai stata neanche una rovina famiglia, perché io quando mi sono messa con il padre di Ottavio, mi sono messa perché una premessa, lui figli non aveva, perché se lui avesse figlio, io, guardi, non mi sarei mai permessa di mettermi in mezzo, mai, mai e poi mai. Io non mi sono mai messa in mezzo a delle famiglie, mai, mai e mai. Eu ho avuto le mie storie con persone libere come me, ma non con persone che avevano dei figli, mai. E se io non fossi io in questa storia, chiunque lo ha consigliato a fare questa querela a me, chiunque gli ha consigliato a prendere questa strada di guerra, non sono io, assim, non è come me, perché io avrei fatto, come ho già spiegato nell'altro video, io intanto avrei fatto lui prendere la coscienza che questa persona, nel caso me, era in una situazione più fragile, quindi cerchiamo di agevolare, perché lei, quello che fa il suo fratello, Carla, cerchiamo adesso di risolvere il discorso del tuo lavoro, che tu trovi novamente lavoro e possa avere la tua indipendenza economica. Io mando 200 euro per tu comprare da mangiare a Ottavio, più di questo non posso fare. Il suo fratello ha agito da zio responsabile, non solo lui, anche quelli suo amico. Quando c'era bisogno. Questo si chiama responsabilità. Non indurre un padre a fare questa cosa che alla fine, ripeto, non fa male a me no, perché io posso bere la cicuta. Se voi pensate che io andate in galera,
vi sbagliate, perché io posso prendere la cicuta e basta, non succede niente. Voi, ripeto, voi avete distrutto la vita di un bambino. E sì, il mio bambino è Chiara Gaffe, fammi vedere, mi sono dimenticata, insomma, Chiara, cara curatrice del mio figlio sì, è consapevole di quello che può succedere a settembre, lui è consapevole che tu sarà la sua fraspas curatrice, lui sa dei tuoi legami con gli Stati Uniti, lui sa tutto, però sappia che io comunque, perché appunto non voglio che mio figlio si trovi nelle mani di persone strane e si senta così abbandonato o chissà che cosa è successo. No, lui è molto consapevole. Mio figlio è molto consapevole di tutto, comunque ho spiegato a lui che essendo lei del territorio, visto che su Facebook alcuni dei suoi familiari è apparso come suggerimento di amicizia, e almeno hanno il tuo stesso cognome, non so se sono tuoi parenti, comunque sia, ho spiegato a lui che male che vada, comunque me lo auguro, che siate delle persone che prendono cura per bene del mio figlio, che con voi comunque lui avrà la possibilità di conoscere il territorio e anche la tua sorella è odontiatra. E ho detto pure, sappia che ho detto pure a lui, guarda che la sua sorella è odontiatra, quindi male che vada sistema i tuoi denti. Ok? Questa sono io. Mio figlio è molto consapevole di quello che sta succedendo, è molto consapevole di quello che può succedere. Mi auguro solo che non consegnate mio figlio nella mano di pedofili e nella mano di questi gruppetti di africani, peruviano, venezuelano, colombiano, tra narcotraffico, pedofilia, prostituzione e traffico di organi. Mi auguro solo che il scopo finale non sia fare mio figlio entrare nella tratta del traffico di umani. Se il scopo finale è veramente fare il bene al mio figlio, ben venga. È logico che mi mancherà, è come strappare, mi mancherà tanto, ma come madre io sarò felice per il mio figlio se lui è in un contesto sano. Se lui è in un contesto sano. Però mi preoccupo perché tutte queste cose qua sono basate in bugie. Allora, difatti, la immensa difficoltà nel comunicare, nel cooperare e nel condividere le decisioni di maggiori nell'interesse del figlio portano questi ultimi a respirare costantemente la situazione di tensione in atto tra i genitori, vedendo leso il suo diritto a vivere in un ambiente familiare sano e armonioso. La impossibilità di preservare Ottavio di tali dinamiche, la concomitante impossibilità di arginare tale deriva con interventi da attivarsi sul piano della beneficità, questo non so esattamente cosa vuol dire, costituisce quindi una circostanza che in una prospettiva evolutiva rischia di compromettere il suo sano e corretto percorso di sviluppo psicofisico. In questo senso si esprimeva anche l'SS, sembra di più la suastica, con relazione alla DD 56 di 2025, dove concludeva l'esito dell'osservazione che l'attuale assenza di comunicazione tra i genitori e la sfiducia della signora, sempre colpa mia, la sfiducia della signora nei confronti delle istituzioni rappresenta un elemento di pregiudizio per Ottavio. Ripeto, io non sono tenuta ad avere fiducia in delle istituzioni che ogni giorno che passa mi fanno essere ancora più sfiduciosa. Tale condizione di disagio appare aggravato dalla compromissione del principio della bigenitorialità in considerazione del fatto che l'attuale qualità del rapporto tra genitori avuto riguardo a quanto riferito dal padre, vedi, loro prendono in considerazione solo quello che dice il padre. Quello che dice il padre è vero, la madre è solo la immagine di quello che il padre vuole fare credere. Cioè, tutto il contrario. Tutto il contrario.
comporta la difficoltà di Ottavio di mantenere la propria relazione affettiva con questo ultimo. Non è, ripeto, allora, voi non potete fare una persona volere bene a un'altra persona che fa male a una delle persone che lui vuole. O mio figlio mi ama, a voi forse non entra, forse non riuscite a capire, o mio figlio mi ama. E quando tu ami una persona, è logico che se tu vedi che una persona fa male a questa persona, è logico che dopo tu non sei felice di... È logico. E a parte questo, parliamoci la verità, Simone ha ignorato Ottavio da tutti i punti di vista. Quindi siete voi che volete creare un rapporto che non è mai esistito. O problema siete voi, non è Ottavio né io, no. Siete voi, unica e esclusivamente voi. Ha avuto riguardo a quanto riferito del padre, a difficoltà di Ottavio nel mantenere la propria relazione affettiva con quest'ultimo. Da ultimo, la documentazione in atti, in particolare gli atti querelatori acquisiti, segnano la presenza di significativa fragilità all'interno della coppia, che inevitabilmente si riservano sulle rispettive competenze genitoriali. Considerato in diritto, evidenziata sulla base di tali elementi la difficoltà dei genitori a porsi quale valido riferimento educativo, avendo esposto il minore conflitti e tensione familiare. Sì, che c'è il conflitto e la tensione familiare, c'è, però piuttosto che togliere il bambino di entrambi i genitori, la cosa ovvia da fare sarebbe quella di invitare il genitore a trovare un modo che la madre possa avere la sua vita normale di nuovo, i bisogni del bambino, la normalità del bambino, che è quella di frequentare la scuola che ha sempre frequentato, stare con gli amici che è cresciuto insieme a lui, stare col padre senza la paura che il suo il rispetto. Voi dovete insegnare al padre di Ottavio il rispetto verso le donne, principalmente la madre del suo figlio, perché il succo è questo. È il rispetto verso le donne, che voi siete la prima a non insegnare ai maschi. Quello che voi insegnate ai maschi è che va bene così come loro trattano le femmine, va bene, è lui o eroe. È l'eroe, anche se fai sanguinare la tua mamma, anche se fa la tua mamma diventare una senza lavoro, va bene, se lui manda la tua madre in galera, va bene lo stesso, ma lui ti ama, assim, ama, mandando la mia mamma in galera. No, assim, è logica. Questo può funzionare appunto per i bambini che hanno 8 anni, ma pensano come bambino di 5 anni, ma col mio figlio no. Allora, mio figlio è figlio di una ingegnera, ok? Io ho studiato ingegneria, la matematica per me non è mai stata un'opinione. Un po' dei miei geni avrà preso, sai? La matematica non è un'opinione. Dall'ultimo, dall'ultimo la documentazione in atti, in particolare al relatorio, le presenze di fragilità all'interno della coppia, sì, considerati in diritto, evidenziata sulla base di tale la difficoltà dei genitori a porsi quale valido riferimento educativo, avendo esposto il minore a conflitti e tensioni familiari. Questo è vero, dato di fatto. Però risolviamo il conflitto e la tensione familiare. Non mettiamo un genitore contro l'altro, perché è questo il punto. Voi avete messo un genitore contro l'altro, quando in verità il vostro intervento avrebbe dovuto essere di quello di pacificare i genitori, non mettere loro in una posizione conflittuale che è quasi impossibile adesso di superare. Perché mi spiegate come io posso superare questa querela di lui? Mi spiegate di un modo pacifico, spiegatemi come io posso superare questa querela.
È impossibile superare una querela di questo genere di modo pacifico. Quindi, ripeto, il problema non è stato tanto Simone o io, il problema sei stati voi che invece di concentrarsi su qual è il problema principale, il cambio delle condizioni economiche. Quindi facciamo così, facciamo un colloquio con la madre, cerchiamo di fare lei trovare un lavoro il prima possibile, facciamo un colloquio con il padre, cerchiamo di capire quali sono gli impegni che lui può prendere riguardo a orari, a aiuto economico, che cosa lui ha in mente di fare con suo figlio, che tipo di attività vuoi fare. Il vostro ruolo doveva essere quello di unire, non di creare conflitti insormontabili. E quello che avete fatto è questo, creare dei conflitti insormontabili. Quindi, alla fine, nel merito, si capisce che il vostro scopo finale è togliere i bambini dai genitori, molto probabilmente per i vostri scopi personali che sappiamo molto bene quali sono. Money, money, money. Perché dal momento che voi mettete le mani sul bambino, avrai stipendio garantito per i prossimi 10 anni, nipoti, zio, nonno, madre, tra psicologo, perichito, pappagallo, maestra di sostegno, solo quella là, la curatrice, non è gratis, la curatrice viene pagata, non so da chi, perché sinceramente io te lo dico subito, viu Chiara? Money, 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 44.000 la precedenza all'agenzia della entrata, ok? La mia amica fedele, o amore della mia vita, per cui io lavoro è per l'agenzia della entrata, quindi lei ha la precedenza. Quindi se aspetti soldi da me è meglio metterti in fila o rinunciare al tuo ruolo di curatrice, lascio mio figlio con me che è meglio, ok? In via istruttoria, assim, ritenuto che sussistendo nei presupposti stanti la situazione di pregiudizio sopra descritta ai sensi dell'articolo 333 Codice Civile, il Tribunale per i minorenni debba adottare tutti gli opportuni provvedimenti a tutela del minore. Visti l'articolo 473 bis 13, 473 bis 40 PC, chiede in via istruttoria che il Tribunale per i minori disponga indagini psicosociali a cura dei servizi sociali, sanitari e territorialmente competenti. Allora, i sanitari è logico che loro racconteranno delle bugie, come hanno raccontato fino adesso. Proceda alla audizione dei genitori, proceda, se ritenuto opportuno, a consulenza tecnica di ufficio. Disponga ogni mezzo di prova ritenuto utile al di fuori di quelli espressamente previsto dal Codice Civile ex arti 400. Allora, questo qua anche è un'altra casca di banana, vi spiego perché. Perché succedono ultimamente delle cose strane come, a parte tutte le altre, per esempio io ero nella fontana e arriva questo marocchino che è un po' strano. Una volta io avevo regalato a lui un bolo che diceva lui che era per il permesso. Come io avevo, io l'ho dato, sono andata in tabaccheria, ho comprato il bolo e ho regalato a lui perché lui rinnovasse il suo permesso. Però lui si è riappresentato mentre io ero nella fontana, mentre c'era una seduta con una faccia che sembrava quella delle poliziotte, e lui si è avvicinato troppo da me, quindi guardando se quella lì era una trappola, qualcuno da lontano poteva stare facendo una foto dove questo qua era vicino attaccato a me, che sembrava che c'era una vicinanza fra noi. Poi anche il lavoro che ho trovato, uno dei clienti, il suo magazzino è in una zona dove ci sono i drogati. Quindi quando tu arrivi con la merce, quelli là vuoi che tu vada a lasciare in questa zona dove c'è, ma quelli drogati veri, veramente, sai, quelli drogati. Infatti ho detto al mio capo, guarda, scusa, ma io lì, tipo, se ci sei tu è un conto,
non faccio volentieri, ma ok. Però da sola io lì non ci vado. Però comunque sia, nell'ultima volta che siamo andati a consegnare, tipo così, se tu prendi, fai una foto, principalmente adesso con questa storia di intelligenza artificiale, ma non solo, già prima, il suo papà sa molto bene fare queste cose. Con Photoshop tu prendi, fai la foto, insomma, possono creare delle foto false. È questo il punto anche. Quindi anche quando dice qua prova anche extra, al di fuori di quelle espressamente previsti dal codice civile, si capisce come un unico loro scopo è rubare Ottavio, è letteralmente prendere Ottavio senza motivi seri, perché la sospensione della genitorialità viene data in casi seri, in questo caso questa serietà non c'è, perché tutto sommato la mamma non beve, non ha dei vizi, il padre ha un lavoro, qua quello che si può parlare qua di famiglia disfunzionale che ci obbligasse a fare una terapia familiare è un conto. Togliere la genitorialità in questi termini è palese che hanno altri piani, molto più diabolici. Nel merito che il Tribunale per il minorenne all'esito della istruttoria disponga la sospensione della responsabilità genitoriale di entrambi i genitori, affidi un minore agli enti territorialmente competenti. Voi volete prendere un bambino abituato al suo nucleo familiare, con la sua mamma, con i suoi giocattoli, con la sua scuola, con i suoi amici, anche se in questo momento il suo papà e la sua mamma non vanno d'accordo, ma lui è ben consapevole che la sua mamma non vuole il male del suo padre e che il suo padre in questo momento è sotto il controllo di persone malvagie che gli danno dei brutti consigli. Lui è molto consapevole di questo e volete prendere questo bambino e mettere in dei contesti che lui non è mai stato, e quello sì per lui sarà un disagio psicosociale. Disponga il ripristino dei contatti padre-figlio. Vedi che alla fine il vostro scopo è questo. Provveda alla nomina del curatore speciale. Effettui una valutazione della capacità genitoriale di entrambi i genitori con valutazione psicodiagnostica degli stessi, che ovviamente sarà alterata completamente, e attivazione degli opportuni sostegni all'esito della valutazione. Sostegni di che cosa? Che io sia lì ad ascoltare una o due neuroni che mi parla di programmazione neurolinguistica, mi popi. Impartisca le necessarie prescrizioni ai genitori, disponga gli opportuni interventi di sostegno psicoeducativo in favore del minore. Allora, il sostegno psicoeducativo che Ottavio ha bisogno si chiama soldi, perché l'arcivescovile costa 2.500 euro all'anno, oltre le spese extra, quindi parliamo di circa minimo 3.000 euro se vogliamo stare leggeri, ok? Lui ha bisogno, come io, come il suo padre, come chiunque famiglia, per stare bene ha bisogno di soldi, non ha bisogno di due neuroni che spingono le persone a querelare la madre o il padre, cioè a fare guerra tra genitori. Non ha bisogno di persone che fingono interessarsi quando non si interessano affatto, e non ha bisogno di persone principalmente che facciano credere di vivere in un mondo che in verità non è il suo, ok? Adesso, riservandosi altresì questo pubblico ministero di meglio ulteriormente precisare le proprie richieste nel proseguo delle istruttorie. Si allega la relazione SST, credo che sia Servizio Sociale Territoriale, atti secretati. Questi atti secretati Dio sa cosa sia, cosa si sono inventati o che cosa c'è di mezzo. Corrispondenza meno male che hanno preso comunque in carico quello che io avevo scritto al giudice, e annotazioni di PG, non so chi è PG.
alla Segreteria per gli adempimenti della competenza, o Pubblico Ministero Alessandro Magnolo. Allora, al Pubblico Ministero, che se non mi sbaglio avevo letto da qualche parte che è quel sostituto, posso solo dire che mi auguro che lei non sia non faccia parte di che il suo giudizio non sia alterato di amicizie, ma io assim, nei giudici ho una certa fiducia nei giudici e che prenda in considerazione che alcune è vero che c'è la conflittualità, è vero che il dialogo tra i genitori, gli accordi tra i genitori vanno stabiliti. Questo io sono d'accordissimo. Però tra il fatto che esiste una conflittualità tra i genitori e il fatto che entrambi devono perdere la responsabilità genitoriale è tutto un altro discorso. Quindi speriamo bene. Allora, la matematica non è un'opinione. Se il padre non ha soldi per dare alimenti ai figli, mi sembra un po' contrassenso, un paradosso che lui abbia soldi da pagare a un avvocato per essere contro di me. Anche se in questi casi ci sono sempre gli amici malevoli che gli soldi per fare il male danno, i soldi per fare il bene. Mi spiace tanto per la tua situazione. Io, come ripeto, la matematica non è un'opinione, io tutti i miei beni in tutte queste faccende l'ho speso per mandare avanti il mio figlio, a dare a lui la possibilità della normalità, cioè avere un tetto, avere un posto dove appoggiare i suoi giocattoli. Nel frattempo, in tutti questi mesi, mio amosino ha imparato ha imparato a andare in bici. Insomma, i nostri progressi abbiamo fatto, in mezzo a tutta questa confusione ci siamo presi dei momenti di relax. Siamo molto dispiaciuti col modo come il suo padre sta agendo, siamo moltissimo dispiaciuti, però entrambi, sia io sia il mio figlio, sì, noi vogliamo la pace, perché la vita è breve, è inutile, è proprio inutile. E ripeto, voi che state indietro a tutto questo, voi che pensavate di farmi del male, ripeto, mi avete fatto del male economicamente, mi avete fatto del male socialmente, perché sono stata declassata di nuovo. Però la mia anima non avete fatto male, la mia anima rimane quella che è, e cioè non è come la vostra, ok? Anzi, voi avete alimentato ancora di più il mio desiderio di essere quel differenziale nella vita delle persone per il bene. Il mio progetto che ho sempre avuto, che era quello di creare una specie di orfanatrofio o scuola o quello che fosse, per accogliere i bambini orfani o le mamme single e dare monti di nuovo, mio amore, e dare la possibilità ai bambini di studiare, di imparare una professione, per quando arrivare a 18 anni, avere la propria indipendenza. Questo sogno che probabilmente io non riuscirò a fare, l'ho trasmesso al mio figlio. Quindi la vostra cattiveria, sappiate, non ha vinto. Avete distrutto una famiglia? Sì. Avete creato dei seri danni a tutti quanti? Sì. Ma non avete distrutto la nostra anima, e almeno la mia proprio. Mettete il cuore in pace, non distruggerete, perché il mio Dio è un Dio vivo. E anche se io dovessi bere la cicuta, io in vita così in morte assumerò le conseguenze delle mie azioni. E basta. Vediamo cosa succederà.